ciao a tutti e benvenuti a questo gameplay era rimasto che avevo cacciato due zinog e mi avevo fumato qui quindi proseguo ok manniamo buonasera a tutti allora accelgo il recupero della vita, prolungare l'invulnerabilità quando mi alzo aumenta la frecchia con cui vengono resi disponibili di missione agilita chi se ne frega, a volte due città ne subiti, poi lunga molto l'intervallo quando mi alzo spesso decine ne subiti e a volte decine ne subiti ok bene ragazzi andiamo buonasera si mi sono gente la fra tra poco ecco è uguale cacciare due graviers e per consigliare il buono un po' bassa zappa dove cavolo sono? ah ragazzi mmh un momento un po' la resistenza che è meglio vabbè vabbè però mi sa tanto che è qua molto piccolo qui ottimo vabbè forza ragazzi ecco ecco l'obio sono qua ah interessante cosa ecco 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 perché me tuffo pan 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 aiuto eh pan sto a dormire ragazzi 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 buonanotte e anche queste e a cristo santo pan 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 Fa male eh? Allora vaffanculo! Pan! Pan! Ma dai cazzo! Se non so, dopisce da nulla! Non vaffanculo! Non vaffanculo! Non vaffanculo! Non vaffanculo! Non vaffanculo! Eh, ciao! Ah, addio! Non è ancora lì la coglione! Se non so! Pan! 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 Ahi tutto! Vediamo che parella! Non è stato già! Pan! Pan! Vale! Kraak! Sebar! Sebar! e a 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 peggiora fa che mal però beh mi sa il cazzo quindi è ancora ben ora dalla farsa albica malata di sodio monostica uccide merda porca puttana mi mi sono delle colte non so dove trovarle a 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 forse sono qua vai ottimo meno male che l'ho trovata sono sei dovrebbero bastarmi a ma non al massimo però ok andiamo ragazzi e vediamo se non si sa che ci sono qua piccole piccole raccolgo qua un po' di sette magari ottengo quello che mi serve ma dubito le fate avevo ragione e eccolo ragazzi ciao stronzo cazzo ma vabbè a far il culo che non che ti vai cazzo che se ne va già vabbè io raccolgo qua un po' di insetti di solito quelle azzurre così sono meglio di altre vabbè, questo giro mi ha dato quello anche botto finge le sigara? porca puttana hai scassato la minchia eh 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 to' fottuto ha ha to' fottuto aiuto che cazzo? eeeh va in cinema porca puttana sti conci del cazzo eeeh eeeh sto cazzo com'è? borsa piena ma vaffanculo bravi ragazzi boh dai maledetto gravios se ho guardato sto guardando alla fine della zona dai stronza vedo che fai canto il coglione sai? non so che sei coglione però eeeh pan eeeh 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 aiuto eeeh da cazzo la massa sotto eeeh eeeh guardate a foto guardate a foto il radios fate proprio il cuore di merda? pow vai in culo guardate provate vorremmila guarda qula andrà un'altra volta son stronza ma è che magari anche voi i codici quel cazzo eeeh non cazzo è lunga eh mh che cazzo vada se Che pezzi di merda che sei, Gravius, è un pezzo di merda grande proprio. Vedete la pia? Stavo facendo il solito colpo di cuore del cazzo. Pan, pan. Sì, sto cazzo non ho capito. Stronzo. Vedete? Stacco con la maledetta. Dio furbo. Pieni coglioni di terra. La pieni proprio. PAM, PAM. PAM, PAM. Spacca la panza. PAM, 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 PAM. PAM, PAM. Cazzo. PAM, PAM. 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 PoahSpacca. PAM, PAM. PAM. PAM, PAM. Spacca la parte. soddisfazione ma la mavesta quindi pensi nel giù la tatega eh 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 aiuto dai stronzo eh vai affanculo stronzo eh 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 e se noi no sta per morire a questo devo farlo fuori per forza stronzo dai è andato a dormire lui eh arrivo arrivo caro stronzo vuoi a cagare va spensi e fammi fuori te lo scodi brutto caro bello quindi dai vieni avanti va coglione che pezzo di merda che culo ti aspetta ti aspetta tocca tocca no stronzo un po tranquillo ti faccio fuori se non è meglio ero totalmente il cazzo che te fa fuori si data preoccupa ragazzi non raccogli niente ecco ho fatto fuori qualche bannahara la cazzo che io vado a seccare sto stronzo i dati del cazzo anche voi che ho un gravios da far fuori che ti dicevo che l'ho fatto secco così impari i pezzi di m e già andiamo a cagare beh finita ad osso stronzo e adesso ragazzi si torna a casa finalmente si è finita inizio di piccola qua se trovo qualcosa di utile non interessa non ho disegnato l'altro adios stronzo salve ermitaur state lì buone buone e non ho pente le bolle credevo di non farcela senza la cotta ma invece ce l'ho fatta con quel po' che ho trovato adesso me la guardate la guarda matte oh yeah è finita finalmente eh ragazzi ragazzi non ho sentito la difficoltà di questa mancanza che poi compromette una missione se l'ho fatta allora carapace carapace migliolo corazza osso granitico secca saporifera corazza osso mostro più e meno apparecchi osso granitico zanna vive e non serve seramatore di due si secca inferno carapace evo rega teleconto tupacchi allora luce di vacca ne ho non jama scory salve si fungo blu mi serve corte si questo no sfarram di due si è tu il lion scarabella brillante corte njamul cí sol luce di vacca non serve Vabbè, ha manco questo, dopo il culo che non si è affatto Gravius dovrà comprare le altre esplorazioni della tua grava Ok Va bene Ho bisogno di vedere più Gravius per un bel pezzo Ci gioca il Gran Comandante Allora ragazzi Mi metto a guardare un po' qua Vedete un po' Se dai qua non mi serve Ragazzi finite E vai Mi metto qua In mezzo a tutti loro E questo gran maestro che apre l'ombrello Porta sfiga Sto scherzando Bene ragazzi Questo è il capo di Facebook E ci vediamo al prossimo Ciao a tutti